Bentornati su Stelle Turche Rivelate, il luogo in cui scostiamo il sipario e lasciamo entrare la voce vera dietro le apparenze. Se amate i racconti non filtrati e le confessioni che vanno dritte al cuore, iscrivetevi, premete il pulsante unisciti per sostenerci e non dimenticate mi piace e commenti. La vostra voce tiene viva questa conversazione. In una luce domestica e gentile, lontana dai flash delle prime e dai copioni perfetti, Elçin Sangu ha parlato come non osava da mesi. Con una chiarezza che ha sciolto i silenzi e una tenerezza che chiedeva di essere ascoltata. In un'intervista intima, più simile a una lettera tardiva che a un pezzo promozionale, l'attrice ha ammesso qualcosa che ha fatto vacillare molti dei suoi ammiratori. La persona che chiama Barera, nel suo stesso bilancio, l'amore unico della sua vita. La confessione non è arrivata come un'accusa né come una supplica, ma come una verità che ha trovato quiete. La sua voce, a tratti appena più intensa della pausa fra due frasi, portava il calore vissuto di chi ha attraversato una lunga, ostinata nostalgia. Una cosa è dire che l'amore è esistito, un'altra è riconoscere che quell'amore rimane l'asse attorno a cui ancora ruota la memoria. Elçin non ha imbellettato il dolore. Ha parlato di paradosso, un legame acceso da entrambe le estremità, capace di nutrire e, insieme, di consumare. Non un lampo solo, ma una fiamma prolungata e spesso contraddittoria. Quella che ti scalda alla vita e, allo stesso tempo, ti segna la pelle. L'ho amato con tutto quello che avevo, ha detto cercando parole che non sminuissero ciò che era stato autentico. Non era perfetto. Era pieno di difficoltà e tuttavia ogni imperfezione sembrava contare a favore della sua verità. Quando le hanno chiesto se avesse mai ritrovato quella profondità, la risposta è stata netta, no. Ha definito quell'affetto come insostituibile, non per martirio, ma perché l'autenticità, quando la si sente così, resiste a ogni imitazione. Fermiamoci un attimo, cari spettatori. Credete che un unico amore possa definire una vita? Ditecelo nei commenti. Se apprezzate queste esplorazioni più intime, sostenete il nostro lavoro con il pulsante unisciti, è ciò che mantiene indipendente questo canale e ci permette di portarvi storie dal cuore. Da Stelle Turche Rivelate. Dopo la fine resa pubblica di quella relazione, Elçin si è ritirata in un calcolo privato, lontana dalle anteprime, dalle copertine, dal chiacchiericcio che spesso inghiotte la complessità umana. In quei mesi, il silenzio è diventato un terreno fertile. Ha ricostruito serate sul mare, ha lasciato che le parole scivolassero nei quaderni, e si è ricucita addosso con la pazienza dei gesti quotidiani, con la vicinanza della famiglia e passeggiate lunghe, senza fretta. Il suo tacere, ha spiegato, non era fuga, ma guarigione. Dovevo ritrovarmi oltre i contorni di un'altra persona, ha confessato. Il rischio di perdersi in un amore è familiare a molti. Lei lo ha raccontato con una lucidità rara. Quando la dedizione inizia a dettare ogni scelta, i sacrifici che un tempo sembravano eroici possono, col tempo, svuotarti. Sono rimasti con lei gli oggetti della memoria. Lettere consumate, fotografie passate di mano in mano, piccoli talismani chiusi in una scatola semplice. Non reliquie di nostalgia sterile, ma frammenti di una vita vissuta con pienezza. Ha ammesso di tornare a certe melodie che accompagnavano i loro rituali, quelle canzoni che partivano prima di entrare sul set, quando il ritmo di lavoro li legava a un compasso comune, e di trovare in esse non solo malinconia, ma una regolazione sottile di chi era stata. Quegli oggetti e quelle musiche le ricordano una capacità, sentire, impegnarsi, muoversi per qualcosa che non si misura. Elçin è franca anche sulle conseguenze seguite a quegli anni. Alcune proposte sono scivolate via, amicizie si sono tese sotto il peso delle voci, e lei ha attraversato quella solitudine strana che a volte nasce dall'aver amato alla luce del sole. Eppure rifiuta di raccontare quei costi solo come perdite. Insiste che certe perdite sono anche maestre. Ricostruire la carriera, dice, è stato doloroso ma necessario, un apprendistato alla resilienza. Quella resilienza, sostengono oggi i critici, ha affinato la sua arte. Il ruolo più recente porta il segno dell'esperienza vissuta. In scene dove altri si appoggerebbero a gesti provati, in lei affiora una interiorità quieta che non sembra recitazione, ma abitazione. Adesso c'è un'onestà, ha scritto un recensore. Un'onestà che, secondo Elçin, il dolore le ha consegnato suo malgrado, insegnante sgradito ma utile. Non c'è attesa di riconciliazione appesa all'aria. Nessuna sorveglianza ansiosa del destino, piuttosto, una disponibilità serena.
Se le nostre strade si incrociassero ancora, non scapperei, ha concesso. Non indosserò l'amarezza come armatura. Parole che segnalano qualcosa di raro, un congedo intriso di gratitudine. Rifiuta di ridurre quel rapporto a trionfo o a tragedia. Lo tratta come un capitolo formativo, capace di cambiare l'architettura interna. Per chi ha amato intensamente in pubblico, la sua storia offre un modello necessario. La vulnerabilità non è condanna, può diventare via di conoscenza di sé. Non è retorica, è pragmatismo compassionevole. Riconosce la doppiezza dell'amore, come sa farti e disfarti. Mi ha formata, ha detto, e per questo gli sarò sempre grata. Durante l'intervista ha risposto anche a chi l'ha criticata per certe scelte, inclusi i lavori declinati per dare priorità alla compagnia. Non ha giustificato ogni decisione, ma le ha messe nel loro contesto con un'onestà disarmante. Ho scelto la connessione, ha detto. All'epoca contava più dei metri e delle classifiche. Sa che quel percorso ha chiesto ricostruzione, e considera quella ricostruzione parte del prezzo di essere umani. Quel prezzo ha incluso ciò che lei chiama senza tetto emotivo dopo la fine, la sensazione inquieta che un rifugio si fosse dissolto. Quando due persone diventano casa l'una per l'altra, la perdita non è solo un dolore privato, ma una evacuazione. Da quell'evacuazione, però, è nata una rivendicazione. Il lavoro, lento e quotidiano, di riprendersi un senso di appartenenza che comincia da se stessi. Il suo sguardo sui rapporti futuri riflette un'autonomia nuova. Non è chiusa all'affetto, ma pretende parità. Non cerco qualcuno che mi completi, ha dichiarato. Chi entra nella mia vita deve camminare accanto a me, né davanti né dietro. È un confine e un manifesto. D'ora in poi, uguaglianza e agenzia personale sono premesse non negoziabili. E Bararduk in tutto questo? Il suo nome, pronunciato da Elchin senza enfasi inutili, scorre come un fiume tranquillo nel mezzo del racconto. Non c'è recriminazione, non c'è contrappunto. C'è il riconoscimento che quel legame li aveva messi allo stesso tavolo di lavoro e poi, in modo inatteso, allo stesso tavolo della vita. Gli aneddoti sbucano con prudenza. Un caffè condiviso prima di una scena che temevano. Il rituale di riascoltare la stessa traccia musicale mentre le luci del set si accendevano. La memoria di un Chuck saltato per una risata che li aveva spiazzati entrambi. Non è nostalgia esibita, è rammendo. È il modo in cui si riannoda un filo senza stringerlo al punto da reciderlo. Molti hanno letto in queste parole un testamento artistico tanto quanto personale. Elchin non parla solo di una storia d'amore, ma di una grammatica che ha imparato attraverso quella storia, dove mettere gli accenti, dove lasciare bianche le pause, quando respirare prima di rispondere. Racconta di come, davanti alla camera, un gesto minuscolo possa tenere insieme una scena intera se nasce dalla verità e non dalla paura di sbagliare. Dice che Bar le ha insegnato anche questo senza nemmeno saperlo, la fiducia che si costruisce con il silenzio e con il tempo. Non mancano gli spettatori pronti a giudicare. C'è chi avrebbe voluto vederla blindata, impenetrabile. Chi preferisce una narrazione dove l'orgoglio vince su tutto. Lei, invece, sceglie di raccontare ciò che la rende fragile senza farne spettacolo. Sceglie di non proteggersi dietro slogan. Ho sbagliato, ammette, e ho imparato. Ho dato più di quanto potessi sostenere, e ho visto cosa resta quando ci si spoglia delle ragioni. Ogni frase arriva piana, come se fosse stata provata davanti allo specchio e poi lasciata libera di cambiare in base all'aria del momento. Qualcuno le chiede se teme che queste ammissioni la rendano vulnerabile nei confronti del pubblico. Elchin sorride con quell'ironia leggera che la contraddistingue. La vulnerabilità mi ha già trovata, risponde. Almeno, adesso, ci parlo. Le parole scivolano e, per un istante, si intuisce lo spazio in cui la donna e l'attrice coincidono. Lì non c'è clamore, c'è quiete. E nella quiete anche Bar è una presenza non ingombrante, una sagoma che non chiede più definizioni. La parte più sorprendente della conversazione è quasi un sussurro. Non desidero tornare indietro, dice. Desidero ricordare bene e andare avanti bene. È una riga che sposta pesi. È la differenza tra rimpianto e gratitudine. Ed è, forse, la sintesi di tutta questa storia. Il passato come insegnante, non come prigione. Prima di salutarci, permetteteci di tornare a voi. Cosa vi portate via dalle parole di Elchin? Credete che alcuni amori ci definiscano per sempre, o pensate che il cuore si rinnovi all'infinito? Scrivetecelo. Qui su Stelle Turche Rivelate le vostre storie contano. E se questa immersione vi ha toccato, sostenete il racconto indipendente e intimo.
mettete mi piace, iscrivetevi e cliccate su Unisciti per ricevere contenuti speciali. Il vostro coinvolgimento ci aiuta a mantenere uno spazio in cui il personaggio ridiventa persona e i titoli diventano vite raccontate. Grazie per essere rimasti con noi in questa conversazione raccolta. Ricordate di mettere mi piace se vi siete emozionati, di iscrivervi se siete nuovi, e di premere Unisciti per sostenerci nelle prossime interviste e nelle narrazioni senza filtri. Torneremo con altre storie che illuminano la vita privata dietro i nomi pubblici. Fino ad allora, custodite il vostro cuore, onorate il passato e fidatevi del lavoro del diventare. Qui, su Stelle Turche Rivelate, la verità passa piano, ma arriva. E quando arriva resta, come resta una luce fioca nella stanza, capace di farci vedere abbastanza da non inciampare, e di lasciarci al tempo stesso la libertà di immaginare il resto. E se domani, per caso, una voce lontana ricordasse a Elchin il rumore di un ciak o il battito che precede un primo sguardo, non sarebbe una chiamata al ritorno. Sarebbe la conferma che ciò che è stato non chiede permessi per rimanere. Resta, appunto, come restano i tratti di chi ha contato davvero. Resta nel modo in cui si apre una porta, nel tempo che dedichi a un amico, nella gentilezza con cui dici no quando tutti si aspettano un sì. Resta nella postura della schiena quando affronti una stanza piena, e nell'umiltà con cui ringrazi quando la stanza si svuota. Se c'è un ultimo insegnamento che Elchin affida a chi ascolta, è che l'amore non va spartito tra vincitori e vinti. Le storie non vanno per forza salvate o condannate. A volte vanno, semplicemente, attraversate. È in quel transito che si impara a riconoscere i segni, quando è tempo di sedersi, quando è tempo di alzarsi, quando è tempo di restare in piedi accanto a qualcuno. Cammina con me, dice il cuore nuovo di Elchin a chi verrà, non davanti, non dietro. E in quel passo a due che non calpesta, ma accompagna, si sente anche l'eco di Bar, non come promessa, non come assenza, ma come parte del cammino già fatto. Lì non c'è più un debito da saldare. C'è la contabilità semplice delle cose che hanno avuto senso. E noi, qui, raccogliamo quel senso e lo consegniamo a voi, senza rumore in più. Perché certe storie non hanno bisogno di fuochi d'artificio per farsi credere, gli basta una voce che non trema, una stanza che non giudica, e il coraggio di chiamare per nome ciò che è stato. Elchin lo fa. Lo fa con la calma di chi, per una volta, non vuole convincere nessuno. Vuole solo dire, ecco com'era. Ecco cosa ho imparato. Ecco perché non ho paura di ricordare. E mentre la luce della finestra si piega sul tavolo, la scena si chiude. Non con una porta che sbatte, ma con un respiro che finisce e uno che ricomincia, uguale e nuovo allo stesso tempo. È qui che ci salutiamo, senza clamore, con la promessa di tornare. Stelle Turche Rivelate vi aspetta alla prossima storia, dove l'apparenza lascia spazio all'essenziale, e dove ogni addio ben detto non è una fine, ma un varco.